quella zona prima vittima e l'ho visto come mi son buttato che qua la zona alta adesso voglio vedere in zona alta cosa troviamo anzi io guardo la metà della costa trova un cazzo non capisco non c'è un cazzo per miglia e miglia qui c'è un casco livello 2 qui c'è un r99 dentro al bunker si scanna individuato qualcuno almeno ha trovato qualcosa di oro però avete già luttato tutto che è il bro giusto lo stabilizzatore canna ora cioè capisci probabilmente la bomba quello per loro è zona luttato che cazzo si arriva ragazzi ti sembra zona luttato stabilizzatore ora io poi il nuovo leader uccisioni sto ricaricando un'altra quella già levo viola un'andata sono più di uno cazzo questa è one la lega posto c'è un'altra squad sotto un'altra squadra abbattuta sto ricaricando uno l'armororo occhio granata termite lanciata sto ricaricando gli scudi sto ricaricando gli scudi penso che stanno fugando indietro si vanno vanno dai ma prendilo con un colpo sto cazzo di alzare di merito si arriva un'altra più in fondo mi sa che ando con la mia casetta robottino bro qui non lo vedo mi sa che è fugato mi sto sparando arrivano altri amici ah no un'altra squadra ecco quella dietra si sento anche i passi di questa è arrivato staccato però vuol dire che c'è il terzo non è che c'è il terzo Bruggerà Chiava solo Bruggerà Sto ricaricando gli scudi Io lancio una granata termite Ho preso il banner di uno dei nostri Possiamo riportarlo indietro Ho il banner di uno dei nostri È fantastico Ma è andata a cagare Vira sola Andiamo da questa parte Non si può pinare qualcosa giusto Andiamo da questa parte Eh, se volessero almeno un caricatore Un paio andavano giù Anche ma la carabina senza caricatore Mi riona o no? Non mi rarda Vabbè anche io l'Helstar finito Subito i colpi Il resto vado su a darvi copertura Che quelli lì sicuri arrivano Certo Qua è già stato tutto spolpato Vado diretto su di sopra Se poteva andare anche a rilistarvi le nostre carte Boh, c'ho due cazzate alla fine E rischiamo ancora di pubblicarci gli altri Anche qua è già tutto lottato Un armor bianco qua Oh, sta partita solo è Una batteria Non siamo tutti nell'anello Controllate la mappa Penso già andare al paesino sotto Gente che ha preso il pallone C'è Un tacco di siringa qua Vieni a prendere il tuo regalo di compleanno Qui c'è un kit medico Due kit medici Qui c'è un SMG Prowler Qui c'è un kit Ho trovato un trasmettitore di rientro portatile Arrivano Oh no, non credo Era uco che faceva da zitto Mi puce, no Sto sparando Non credo Non credo Sto sparando Sto sparando Sto sparando Lancio un è L'atto Lancio ferando Mi lancio due Continuiamo In corsa Sto Non diversiamo Sto Un nemico Eh allora vaffanculo Mi sono in casa Sto ricaricando gli scudi Vai che è già one plus Oh da dietro è ancora Eh niente mi ha sfasciato E c'è un altro su lì È one shot allo sopra Allo sopra è one shot Dai mi sa che stanno andando a essere me Sto ricaricando gli scudi e incontro Voglio tirare un Fenex a persona Sto ricaricando Sto ricaricando Sto ricaricando Un nemico Qui c'è uno scudo corporeo Livello 4 Devo curarmi Prendo una pausa Riparazione in corso Ce n'è ancora uno o due in giro Qui c'è uno scudo corporeo Livello 4 Tutto mio Che sono qua col picciolo Eh non ho guardato Stiamo andando alla grande Rimangono solo Scudente sopra Ancora? Si Mi sparano amici Sto ricaricando Un'altra zip verso di noi ci fa un'altra squadra Scudente Sto ricaricando Sto ricaricando Pusciano loro Grande arriveranno gli altri Sono arrivati Tori Lancia tutto Ce n'è un altro È arrivato l'altro Manca solo la grade Mamma mia ma che casino Sì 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 Sì